Ben ritrovati cattoliche dintorni. Oggi in primo piano uno speciale dedicato alle matricole che questa settimana hanno mosso i primi passi nel nostro Ateneo. Sui loro volti incertezza, preoccupazione, ma anche tanta voglia di iniziare una nuova avventura. Vediamo insieme il servizio. Si stanno concludendo in questi giorni le ultime immatricolazioni da parte di nuovi studenti. Possiamo fare un primo bilancio del nuovo anno accademico? Direi il dato di fondo è che abbiamo un incremento significativo, quindi è molto positivo, di matricola. Come sempre è bene che i dati definitivi vengano forniti nel momento in cui è concluso l'iter, quindi abbiamo ancora qualche settimana. La frequenza benvenuta matricola dice come presenza che c'è anche un vivissimo interesse da parte di questi nostri nuovi studenti per conoscere, ambientarsi subito in università, comprendere quelli che sono gli elementi essenziali per percorrere proficuamente il percorso di studio, ma anche utilizzare tutte le opportunità che una presenza vissuta in università può fornire ad ogni studente. Oggi c'è stata la giornata di benvenuta matricola, qual è l'augurio che rivolge ai nuovi studenti? Allora, agli studenti ovviamente il più cordiale benvenuto e l'augurio vivissimo che utilizzano questi anni di studio che sono decisivi per la loro vita professionale e umana, ben sapendo che il confronto a livello internazionale oggi si gioca esattamente sulla formazione delle risorse umane e la vita in università vissuta presente, oltre a consentire di poter velocemente concludere anche l'iter di studio, consente quelle relazioni che sono fondamentali anche per il resto dell'esistenza di ciascuno di noi. Presidente Prandini, quali sono le agevolazioni che avete pensato insieme a Brescia Mobilità per le matricole di questa università? Allora, il pacchetto di agevolazioni è particolarmente significativo e abbraccia i servizi di tutte e tre le società del gruppo. Per cui per quanto riguarda Brescia Trasporti e quindi gli abbonamenti autobus, quest'anno con il contributo del Comune è stato possibile riservare alle matricole il 50% di sconto sugli abbonamenti, sia della zona 1 sia della zona 1+2. L'offerta però non riguarda unicamente gli autobus, come voi sapete abbiamo avuto un boom di iscrizioni da parte degli studenti universitari al servizio Bicimia, abbiamo superato le 4.500 utenze, per cui siamo particolarmente contenti. Che cosa prevede questo servizio? L'utilizzo gratuito della bicicletta Bicimia per 45 minuti e la possibilità per gli studenti di fare l'abbonamento senza versare la cauzione di 25 euro. L'offerta viene poi completata dal discorso parcheggi. Per il primo anno abbiamo previsto 30 posti al Fossa Bagni col 50% di sconto e oltre a questo abbiamo anche un abbonamento ai parcheggi Apollonio e Goito sempre col 50% di sconto. Federica, com'è stata questa giornata di benvenuta matricola? È stata una giornata molto interessante e le persone che hanno parlato ci hanno dato senza dubbio degli spunti nuovi circa appunto questo Ateneo ancora abbastanza sconosciuto e è stato comunque molto, molto interessante. Accoglienti sono stati e utile più che altro per scoprire i servizi come appunto per la mobilità, come arrivare in università, i parcheggi. Una bella esperienza e con tanta voglia di incominciare. A cosa sei iscritto? Io. Ma si è presentato molto bene, tutto molto interessante, molto disponibili al dialogo anche con noi matricole che magari siamo meno esperti. Interessante, soprattutto i video. Perché
perché hai scelto la Cattolica? Perché vorrei diventare giornalista e c'era un corso allo Stars interessante. Ai nuovi studenti è stato anche proposto un corso di metodologia allo studio. Ascoltiamo dal dottor Fabio Di Tullio quali suggerimenti ha dato loro. Professor Di Tullio, qual è un buon metodo di studio che le matricole possono imparare? Prima di tutto è scoprire come uno fa a studiare, che si chiama autoregolazione, cioè mi chiedo cosa sto facendo esattamente, se sto studiando supponiamo un capitolo di storia, come sto facendo a studiarlo? La domanda magica è come e non perché. Seconda modalità è lavorare in gruppo, cioè lavorare con degli altri colleghi. Sia quando sto studiando, noi sappiamo che l'apprendimento, quando io ne parlo ad altri miei colleghi, è molto più rapido e più profondo. Quindi sia quando sto studiando i contenuti, sia anche quando sto studiando per conto mio, essere in un ambiente dove altri stanno studiando. Perché se io sono da solo, a casa mia, magari alla sera, con il computer aperto su una chat, faccio un po' fatica a studiare da solo. E in che modo si può affrontare un esame, per esempio controllare l'ansia? Sì, l'ansia si controlla in tanti modi. Il modo più banale, ovvio, è quello di avere, si chiama abituazione, cioè fare molta preparazione esattamente su come è fatto l'esame. Per esempio, se io sto preparando un esame orale, dovrò farmi le domande e provare a dare le risposte, non leggere semplicemente, non leggere a voce alta, ma fare le domande che il docente fa e dare le risposte, meglio se con i miei colleghi. E ora Giulia Manzoni, laureanda in fisica, ci racconterà la sua esperienza Erasmus in Belgio. Giulia Manzoni, studentessa specialistica della Facoltà di Scienze Matematiche e Fisiche Naturali, ha trascorso il secondo semestre del primo anno specialistica in Belgio tramite il progetto Erasmus. Com'è stata questa avventura? Benissimo, è stato molto emozionante, ho potuto conoscere tantissimi studenti da tutto il mondo perché l'Università di Ghent, dove mi trovavo, a differenza della piccola facoltà di matematica e fisica della Cattolica, ha tantissimi studenti anche da tutto il mondo e è stato molto bello per questo scambio internazionale, non solo con gli studenti belgi ma anche con appunto studenti da tutto il mondo. Il problema grosso è stata la lingua, nel senso che Ghent si trova nelle Fiandre dove parlano olandese e all'inizio ero molto spaventata da questa cosa, ma per fortuna l'inglese è usato tantissimo e lo conoscono tutti benissimo, quindi solo con l'inglese mi sono trovata bene, pur avendo fatto un piccolo corso di olandese. On s'est reconnu, on s'est perdu de vue, on s'est perdu de vue, on s'est retrouvé, on s'est séparé, puis on s'est... Sicuramente mi ha ampliato la mente, mi ha dato tanti dubbi, nel senso che sono partita con tante certezze anche sul mio futuro lavorativo e invece questo Erasmus è stato un po' un terremoto, mi ha rimesso in discussione, quindi sicuramente adesso quest'ultimo anno di università mi aiuterà anche a pensare meglio il mio futuro. Alors tous deux on est repartis dans le tourbillon de la vie. Quindi se dovessi trarre le conclusioni di questa esperienza, più che positiva? Sì, più che positiva e consigliata. Anche per oggi è tutto, vi do appuntamento alla prossima settimana, come sempre il venerdì alle 20:45 su Teletutto e per chi volesse rivedere i nostri servizi sono disponibili su UCAT. Grazie per essere stati con noi.